21 agosto, Andrea nei preparativi, Andrea nei preparativi durante la vestizione, e mi sa che tra poco pioverà davvero. Ecco qua Andrea in allenamento, cominciamo con un girettino, vai vai! Alla prossima! Grazie a tutti. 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 E oggi si è particolarmente bagnato. Bene. Grazie a tutti. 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 culo sul palapango culo sul palapango bravo Matteo veloce veloce un po' più forte Dio un po' più forte Dio, dai là, un po' più forte ultima volta culo sul palapango prendo dietro culo sul palapango dai scuola dietro bravo, scuola dietro Dio, sinistra, dai bravo scuola dietro, bravo calmo dai Andrea scuola guardate bravo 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 Anzi, bene. Fumato. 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 Andiamo a fare un giro. Sì. Guarda qui. Oh, non è. Vedete, sai una volta Andrea questa comincia? Una volta che ho visto, guarda un po' più forte. Quello forte. Eh, guarda qui con lui. Ma dici di lì, c'era una salita con un albero. Ma dici di lì, sono rimasto appeso l'albero così. Sai, sono stato dieci minuti. Non mi tiravano così. E poi? Eh, poi è venuto, mi hanno tirato giù, io per ora volevo sentare in moto. Poi, quanto un soggetto, diciamo, a chi viene male in moto, ci sono andati qui. Non mi ha fatto lì. E' difficile, no? Non mi ha fatto lì. Ma che non mi ha fatto lì? Mi ha fatto lì, no? No, non mi ha fatto lì. Ma non, non mi ha fatto lì. Ma non c'è, ma non mi ha fatto lì. Ma non mi ha fatto lì. Eh, ha paura, eh? per il paolo e io sono andato a posizionare o frenare ma lì ma a meno sono andato a piano perché ho 3 volte e ho detto vado là mi hai fregato sono imprevedente imprevedente domani mattina vedi che fa vedi un pochettino vedi un pochettino vedi un pochettino e poi quando punta se la quando hai visto così volavi quando ci rimani la moli e la pianti giù così come l'altra volta sulla salita la pianti giù senza accelerare se la prima volta c'è le roppe le coutiere le coutiere se ti ho paura niente casco siamo a casa siamo a casa facciamo il via